Stronghold Kingdoms Online Christmas Version, Winter Version Quindi abbiamo il snow e alcuni doni E questa è la Winter Christmas Version Il village 2 ha il snow Il castello ha il snow E questa è la Winter Christmas Version di Stronghold Kingdoms Online Ho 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 I regali, le gift Pecore, Galline I rebotti del vino Il pecorino Il pane Le uova sode Le olive Alì Sedie che volano E girano C'è di tutto Per la Coiffine Per la La soffitta Iscrivitiori Un Esoffitti